Venivo dal mare per rifugiarmi in un porto sicuro. Il vento soffiava e la mia barca perdeva sempre di più l'equilibrio. I miei piedi toccarono la terra e fu come svegliarmi in una favola. E iniziò per me la scoperta di Isola. Una piccola cittadina slovena con vicoletti stretti e colorati, segnati dalla storia. La bellezza mi travolse. Avevo in tasca una macchinetta fotografica e iniziai a scattare le foto a dismisura. Di tutto quello che i miei occhi potevano immortalare. Camminavo su stradine di pietre martoriate, ma il profumo del mare mi inseguiva e si mescolava con l'odore dei piatti locali, soprattutto di pesce. Da allora iniziai a conoscere di più questo pezzo di tesoro nascosto vicino al cuore sloveno. Chi ama il mare e la storia, almeno una volta nella vita dovrà visitare Isola e i sogni diventeranno realtà. Isola Per. Chi ama il mare e la storia, almeno una volta nella vita dovrà fare il mare. Chi ama il mare e la storia, almeno una volta nel mare e il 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 mare. Grazie.